Questo è il completamento di un percorso di eccellenza che ha riguardato molti dipartimenti e diciamo che questo è il periodo dell'anno in cui si chiudono questi progetti di 5 anni, lunghi 5 anni, e che hanno caratterizzato un'innovazione a livello dell'università complessiva in tutti i settori, dalle scienze umane con le digital humanities fino alla giurisprudenza. Diciamo che questo progetto di eccellenza ha permesso al Dipartimento di Scienze Giuridiche di affrontare le nuove sfide tecnologiche, ma anche quelle legate alla sostenibilità, secondo quelli che sono i paradigmi dell'innovazione, e questi sono fondamentali per piazzare una disciplina antica come la giurisprudenza dentro il solco di tecnologie e utilizzi moderni, diciamo contemporanei, e che caratterizzano molto la nostra vita di tutti i giorni. È necessario avere una giurisprudenza cosciente di queste trasformazioni, e questo è stato lo scopo di questo progetto d'eccellenza. Quello che oggi presentiamo è in sostanza la conclusione di un progetto che ci ha accompagnato per 5 anni verso una direzione di innovazione e anche di rapporto con il territorio, cioè in sinergia con le realtà del territorio, le parti interessate, come si suole dire. Abbiamo lavorato per costruire delle nuove direttrici di ricerca su temi di frontiera, che sono il diritto nel confronto con il mondo digitale, con la rivoluzione tecnologica e con i grandi cambiamenti epocali della nostra società, e dall'altro anche innovare metodi e contenuti della didattica. I nostri studenti oggi ci chiedono di insegnare, di proporre loro le materie giuridiche in forme nuove, in forme anche più adatte appunto al mutamento della società, quindi con l'uso delle tecnologie, ma anche forme che consentono agli studenti di partecipare alle attività didattiche, cioè di diventare protagonisti dell'apprendimento. Ecco, il progetto è stato questo, un grande piano di sviluppo. Oggi presentiamo risultati, ma anche in un certo senso dove possiamo andare nei prossimi anni. Il Cappello è il centro diritto, tecnologia e cambiamenti, e che ha coordinato 12 team equamente divisi tra team che hanno concentrato più la loro attenzione su diritto e tecnologia e team che invece hanno guardato più il diritto e i cambiamenti. Ovviamente ci sono stati molti momenti di confronto e di dialogo tra i vari team, e questo è stato il senso anche del coordinamento. Ci siamo impegnati ad affrontare le significative modifiche che l'innovazione tecnologica sta portando nel mondo del diritto in generale, come lente di ingrandimento dei fenomeni sociali e economici che stiamo vivendo, e lo abbiamo fatto cercando di porre le basi per il Dipartimento di Scienze Giuridiche del futuro, ossia guardando alla ricerca che potremo condurre negli anni a venire, creando delle reti di ricerca nazionali e internazionali, partecipando a progetti e vincendo anche progetti di ricerca di rilevanza nazionale in vari ambiti, e questo ci fa ben sperare per la ricerca del nostro Dipartimento e della nostra Università. La struttura del laboratorio IDEA racchiude già in questa sua denominazione quelli che vorrebbero essere i pilastri del futuro della didattica: innovazione, apprendimento, che i laboratori che hanno partecipato a queste iniziative nell'arco di questo quinquennio hanno inteso portare avanti con la prospettiva di migliorare l'approfondimento delle discipline giuridiche in un quadro direi generale di innovazione che ha a che vedere sia con le metodologie didattiche che con gli strumenti messi a disposizione di studenti e anche di docenti. La pandemia ha dato una forte spinta a suo malgrado anche in questo senso, e quella che è un'eredità importante, penso che potremo sfruttare per il futuro, riguarda la possibilità di valorizzare in termini sempre più efficaci la formazione continua e l'interdisciplinarietà e il contatto con le professioni giuridiche, che si rivela fondamentale anche per i nostri studenti, anche in vista del loro futuro occupazionale.